Ti ho visto fra, ti ho visto fra Vabbiamo quanti cazzo siete E vabbè Ma certo, tre contro uno, tirame la bomba nuova Me lo merito giustamente Tre contro uno Non lo so mio, volevi qualcos'altro? Ti faccio un caffè? Ma raga, io ci posso provare a giocare a doppia mitraietta nelle prove Però la mappa non me lo permette Voi dite, andiamo contro il meta e usiamole Per ora andiamo così, vediamo come va Madonna che bello fare le try anzi in solo Ma che ve lo fate? Siete due contro uno, su, pusciate Te lo fai, te lo fai, let's go E due andati E ferma lo spawn Perfetto Tutti nostri Let's go Ero giusto e non beccati, snanos, viaci, uno vi uno E se li fa tutti Se è fermo, peccato E vabbè, dai, ma che ne sapevo che era fermo lì Contiamo su John Cena Abbiamo John, Juan Cena Scusate, ho sbagliato Versione messicana Juan Cena, dai, sniper, allo su Ha sparato sul muro tipo a un metro da lui C'eri quasi No, no, è mio Vabbè, niente E una, se ne va Lorelei e le Monarch Questo è un problema Per rompere le palle Le hanno preso Preso uno E' stato solo quello con Lorelei Vabbè, io del resto nel frattempo Nessun problema Lui ce l'ha pure del resto lì, vede Vaffanculo Te, Lorelei e le Monarch Bastardo Mamma mia, signori La doppia, in volo Così, manco loro se l'aspettavano Un team Nessun problema Senza comunicare col team Li si lura Mi serve che i miei alleati Puscino Leggermente Eh, vabbè, pure la grata Oddio, la grata l'ho evitata Quell'altro si è messo l'osteostriga What the fuck Let's go Per ora non c'è stato bisogno Di tirare fuori Il manganello E il Senza tempo per spiegare L'ora è un fumogeno O è qualcuno Qualcuno Perfetto Va bene Biscuit Però se non me push E basta Dove cazzo è vostro Che ha vinto Altare delle fiamme Si gode Va per te Kade Uno che mi resta Vabbè, uguale Io c'ho due rest E one Ma come hai fatto A lisciarlo Due volte Ma come è possibile Da mezzo merro Due corpi al liscio De asso dei picchi Fio mio Chiudiamo questo fuori Per dio Perché ogni volta Che mi giro Un alleato mio È morto Qualcuno che me lo spiega Hanno tre di quoziente Intellettivo Questi intimi con me Guarda, cioè Questi contro Stanno letteralmente Rushando col pompa Qualsiasi cosa Sono delle prede Facilissime Mi pare esagerato Mi pare esagerato Si va a vincere Questi stanno camperati Buono Bello il pic Bello il pic Bello pure quello Questo lo busciamo Affili due colpi di sniper Perfetto Perfetto 1v3 In scioglievolezza Proprio Con assalto frontale Sta mitraglietta Trita eh Non posso saltare Per sta Ma quanto dura Sta stasi Ma perché Non potevo saltare Tipo un'era Geologica Vabbè Una vidre di nuovo Quando vi dico Che la gente Che gioca col pompa È prevedibile Intendo questo La gente Che gioca col pompa I normaloni Sono prevedibili È facile perché One shotta Ma andarci in giro A cazzo Non avere game sense Muori Muori regà Cioè È così Quello mi ha visto One shot E mi ha pushato Semplicemente Vabbè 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 signori Questi Potrebbero Disinstallare Mi hanno fatto Zero Sparategli Però Io l'uno V'uno Perché salti Ragazzi Saltare con gli impulsi È da cerebrolesi Però la vince No Non è che gioco Uno v tre È che io devo Pushare abbastanza E questi due In squadra come me Giocano abbastanza statici Devo stare Un po' più attento Abbiamo di erro Bella Bravi Oh Ecco due Perfetto Bravi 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 Bella Bravi Bravi Ciao Chico Quello sta ancora Sta ancora a mira Con l'HC Signor dardo Perfavore Abbi Pietà di me Dai I won Ma dove cazzo Sai Ma che fai Ma perché Continuate a saltare Uno v uno Contro un tizio Col fusione Continuano a saltare Ma dove cazzo Le leggono Ste cose I was trying to follow you But I can't keep Keep up Fio mio dovevi Tirare un hit Era one shot Well played Ma abbiamo rollato 3 round Vabbè Demolito Ok Bellissimo Bravissimo Let's go Strano che non si aspezzino Tutta questa verticalità Da un titano Bravio Bravissimo È andato a destra Te lo fai Perfetto Ne vado Recuperò la vita Perfetto Recuperò la vita E l'ammazzo subito dopo Mamma mia signori Demoliti Bravissimi Vabbè Non c'è Competizione Mi dispiace Non c'è Competizione Mi dispiace Buono Bella Let's go G Fucking G Non resetti Ma Non c'ho ancora la pietà 1 2 3 4 5 È il team È il team contro È il team contro Che stanno in 2 Oh Andiamo vinci Ci hanno un Lorenz Che è l'unico problema Campereranno Perché ovviamente Sono in 2 Quindi Se loro stanno Proprio fermi Fermi Possiamo prendere Posizione Facilmente Resta solo Un nemico Ancic Tira mia Nade Devo aspettare Che res Ressabile È rimorto lui Dai Sta volando O pile pesanti O pile pesanti Bravo Bel fumogeno Bravo Uno meressa O pile pesanti Non ho scritto Bene Bi Bravissimo Voglio chiudere qui Almeno il video pronto Capito Non voglio perdere Questo game Perché dovessi perdere Questo game Tilterei Sono entrambi A piccare Nello stesso Punto Bravo Allora O piccate In contemporanea Entrambi Uccite insieme E allora Provate a farvelo 2 contro 1 O non ha senso Che intambi Tenete la stessa lane Nel momento In cui C'è un res Lì vicino Signori Il faro Doppia mitraglietta Su Altare delle fiamme Abbiamo farato Giocando solo Doppia mitraglietta Signori Oh yes Do sta Una cosa piasta Automatica di merda In singolo Lo puoi sale Adesso si scrive A Xunella Ditemi se è Xunella Alive Che l'andiamo A prendere in giro Detto che i titani Fanno schifo I titani Farano Gli stregoni Invece Ha voluto lei La guerra Mi dispiace Inutile Multi kill clip Staripamento Peccato che c'ha Un range Della madonna Peccato perché C'ha rimbalzanti Pieno gittata Però Gli manca il perk Più importante Furia Pieno gittata Pieno gittata Pieno gittata Pieno gittata Pieno gittata Pieno gittata